Un padre seppellisce un figlio, qui nella terra, dodicenne. Filippo il padre, Nicotele, la sua unica speranza. Filippo il padre, Nicotele, la sua unica speranza. E anche se per te c'è una focaccia frugale e non soffice, impastata in una ciotola dalle tue stesse mani, etimo, mentuccia o l'amaro sale, siano per te dolce companatico. Mef seireu on trope, per i plani ombio nelcon, allen ex all'es, eizson alindo menos. Mef seireu. Autepi crezonos, egolizos, uno ma che è nu delusà. Crezzon.